Amici da casa, è arrivato un altro bel momento musicale. Oltre ad essere un grande artista e un grandissimo amico, noi vogliamo tanto bene, lo stimiamo tanto, il bravissimo Gino Da Vinci. Ciao Gino, come va? Sei sempre buono con me, tutto bene, ti ringrazio, tu sei un grande professionista, come lo è questo grande spettacolo e da questo grande ristorante, grazie anche all'amico Criscuolo innanzitutto, certo. Poi non so, ovviamente Criscuolo avrà altri amici oppure l'unico che ha ideato questa... Lui è l'ideatore, allora viva il Criscuolo. Viva Criscuolo e viva tutti coloro che hanno il coraggio e la forza e la bontà di organizzare queste belle cose. Certo, ma soprattutto queste sono quelle cose che insegniscono fortunatamente la musica moderna napoletana nel mondo, perché purtroppo non avendo più quelle grandi vetrine, noi andiamo in questa vetrina che comunque è una delle più importanti per noi, che ci porta pane ma soprattutto affetto, perché il pubblico napoletano è vicino tanto a questa forma di spettacolo. Sicuramente, ed oltre a pane che ci può portare, stai facendo emozionare, guardi, la cosa che mi gratifica a me tantissimo è quando ci fermano la gente per la strada e ci dice: Lello, io vi vedo, magari c'ho mia madre, mia sorella, mio fratello che sta a letto, sta malata, insomma, e voi gli fate compagnia. Credimi, è il regalo più bello che io posso avere, è la soddisfazione più bella. Certo, e soprattutto questo, quello di stare vicino agli ammalati, alle persone che soffrono, perché la musica, sai meglio di me, che comunque è monito di terapia, grande terapia per coloro che sono ammalati, per coloro che sono in coma, che grazie alla musica tante volte riescono a ritornare, si sono risvegliati, per cui poi tu Lello sei un grande professionista, non perché siamo amici e perché sei presente, insomma tante volte, tante interviste mi hai fatto, però voglio dire che comunque io sono felice e onorato di essere in questa forma di spettacolo, in questo caso in questo grande ristorante e in questo programma intitolato Cantiamo Napoli, perché Napoli sa da cantare, perché Napoli è sempre Napoli. Allora Gino, in questa bella vetrina che parlavamo prima, cos'è che ci proponi, che ci fai gustare, che ci fai sentire? Da questo mio nuovo CD, La voce dell'amore, Stivase so bucie. Stivase so bucie con Gino Da Vinci, ma soprattutto con noi di Cantiamo Napoli! Non ti voglio raccontare una brutta verità, ma sta serio cuore mio, carta chiagnere per scegliere, ma gridami pure io, sto male e gelosia, però penata femmina. Stivase so bucie e che la vita mia, che sono innamorato, non voglio più nascondere, non è venuto a cantare, ma penso tutte le notti e dormo a fianco a te. Stivase so bucie, ti giuro che sono io, che la cercate sempre quando non sapevo niente, e mo gallo che fa, voleva la verità pagliare, non ti fa venire a pigliare, che ha da scendere sta qua. Questa non è casa mia, non mi trova con mogliere, ma perché le camerai te voglio bene assai, ma sto con una femmina. Stivase so bucie, perché la vita mia, che sono innamorato, non voglio più nascondere, non è venuto a cantare, ma penso tutte le notti e dormo a fianco a te. Stivase so bucie, ti giuro che son io, chi la cercate sempre